Più con le gambe Un'altra Bravo, le fa bene lui Si ferma anche con il controllo delle gambe Eh ma gliel'ha insegnata Salute, le fa proprio bene devo dire Si, le fa bene No, no, ma ha fatto pure un'altra cosa molto bene Tanto l'esforzo No, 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 no Pietro, no, ridiamo Ma non è un invito a rifarlo Ho preso questo, ho preso Ottimo sti scherzo dietro Non è Sofia Pensavo che hanno la stessa costruzione con Sofia Gli andavano bene i pantaloni di Pietro A lei sarebbero caduti La maglietta ancora Sto sudando io per lei Sto sudando io per lei Che fa le pressioni Sì, ma no Dai, fai la catriola Vediamo come stai la catriola È bello Uno, due Tre Tre Bravo Bravo Dai, dai, c'è la stessa Vediamo come stai Devi imparare Guarda, i nomi non me li ricordo Vediamo se mi riesce Dai, dai, guarda cosa fa Antonio Vediamo un po' cosa fa Tra Guarda gentlar Vediamo E Gi perdiamo Vediamo Vediamo Ved vou Vediamo Vediamo Grazie.